Buongiorno, bentornati al canale. Allora, sono successe un po' di cose nell'arco di una quindicina di giorni. C'è stato un forte maltempo che ha colpito il Piemonte e soprattutto la zona di Biella. C'è stata una forte perturbazione accompagnata anche da forti venti, forti piogge, è venuta giù molta acqua e si sono ingrossati i canali e ci sono stati parecchi danni, sono crollati anche dei ponti, ci sono state diverse frane e sono venuti giù anche parecchi alberi. Allora, la situazione in Baita. Eh, In Baita anche in Baita abbiamo avuto diversi danni. La strada che porta su alla Baita è stata completamente distrutta. Allora, la strada è stata rifatta in qualche modo, è venuta giù una bella valanga d'acqua dall'alto della montagna. Per fortuna è passato lateralmente alla baita e quindi ha portato via la strada, però in casa ha fatto danni, sì, però sono stati abbastanza contenuti. Come ho detto prima, sono venuti giù diversi alberi e purtroppo anche oggi ho impiegato tutta la giornata a ripristinare un po' tutti gli impianti, si sono allagati tutti i tombini delle pompe, la pompa è andata sott'acqua e non funzionava più. Ho dovuto smontare tutta la pompa, pulirla, sistemarla, era tutta piena di acqua e fango. Adesso la situazione oggi pomeriggio è tornata un po' alla normalità, siamo riusciti a ripristinare l'acqua, anche perché il canale, la fontana, dalla quantità di acqua e sassi che è venuta giù, ha strappato tutti i tubi, quindi domani dovrò andare a comprare del materiale giù a Biella, quanto oggi sono chiusi, oggi è primo maggio. E domani recupererò un po' di materiale appunto per riparare i danni anche lì alla fontana. Il pozzetto della fontana che alimenta la fontana della Baita è praticamente stato sradicato dalla terra e dalla forza dell'acqua e l'ho trovato in fondo al canale. Quindi ci sono stati molti danni anche dietro la baita, ci sono state delle piccole frane e la fortuna è che siamo riusciti a tagliare le betulle in tempo prima che arrivasse questa perturbazione, perché sono sicuro che uno di quegli alberi, di quelle betulle, sarebbe venuto giù sulla recinzione come al solito. Quindi su questo siamo stati abbastanza fortunati. Eh, Adesso vi faccio vedere dove è venuta giù l'acqua. Allora, l'acqua è venuta giù da qua, sulla cima di questa montagna c'è un casotto dell'acqua e davanti si crea una pozza d'acqua, c'è un piccolo stagnetto. La quantità di acqua che è venuta giù molto probabilmente è straripata perché purtroppo non viene fatta pulizia là in alto. Chi deve venire a fare la pulizia non si è mai visto. E cosa è successo? Il fatto è che tutta l'acqua che era su è venuta di colpo giù e ha lasciato proprio questa corsia. Come potete vedere dall'erba qui in questa zona è tutta schiacciata, è venuta giù di qua, è venuta proprio in direzione della strada e quindi l'ha spazzata via. Ed è ancora, nonostante sono trascorsi 15 giorni, l'erba è ancora schiacciata.
Questo è il pozzetto della fontana. La fontana adesso è stata sistemata, l'acqua vi arriva. E questo purtroppo è stato letteralmente sradicato, spappolato e è da sistemare. E prossima volta. Però l'importante è che l'acqua della fontana comunque arrivi. Un disastro. Nalla, andiamo a vedere che disastro c'è di là. Mamma mia. Andiamo. Vieni con me? Dai. Per la nostra collezione di alberi caduti. E questo è un bel albero, qua boh, non lo so, vediamo. Questo qua da levare e da fare a pezzi, mi sa che ci vogliono delle attrezzature che io non dispongo. Questo è veramente una bella bestia. E come potete vedere la forza del vento l'ha completamente sradicato. E vabbè, faremo un ponte, ecco, facciamo un bel ponte. Il canale dalla forza dell'acqua si è completamente pulito, non c'è più nulla, anzi devo dire che è molto più bello di prima. Pronti? Ecco, vi faccio vedere anche da questa parte, completamente sradicato. Per fortuna che è caduto dalla parte di qua. Vabbè, vedremo, ci penserò. Questa è la fontana. Allora, qua come potete vedere si è allargata notevolmente la cascata. Il problema è che questa mattina ho dovuto eliminare dei sassi che erano grossi, sassi che erano caduti sul tubo dell'acqua, rischiando di spezzarlo, e purtroppo alcuni sassi che sono precipitati sono andati sui tubi dell'acqua e hanno spaccato alcuni giunti, e domani mattina dovrò andare a comprare dei pezzi nuovi da sostituire. Per fortuna oggi funziona tutto, perché sennò eravamo senza acqua. Adesso vi faccio vedere anche dall'alto. Se andate a vedere i precedenti video vi rendete conto di com'era questa fontana rispetto adesso. Si è creata una piscina anche qua. Vabbè, una cosa positiva. Faremo il bagno quest'estate. Anche di qua vi faccio vedere, sono caduti alberi anche da questa parte. Quello è il biscottone. Allora, lì è dove c'era il pozzetto dell'acqua. Adesso ho lasciato il tubo e poi vedrò un attimino come sistemarlo. Guardate ancora la quantità d'acqua che viene giù. Si passa da non avere acqua ad averne troppa.
non c'è più una via di mezzo, e quando ne viene giù bisogna sempre sperare che non faccia danni. Là ho sradicato una rete. Allora, come avete potuto vedere, danni ce ne sono stati, anche troppi. Allora, però passiamo poi al cancello, perché ormai il cancello avete visto che è finito. Ho portato su i due cappelli di marmo, adesso ve li faccio vedere. Ho preso il lucchetto per poterlo chiudere e niente ragazzi, guardiamo avanti. Ringraziamo il cielo che non è successo niente di grave a persone, a animali e soprattutto alla baita. E sono cose che si possono sistemare, purtroppo danno fastidio perché bisogna tirare fuori parecchi soldi, però ormai bisogna metterle in conto. Purtroppo il tempo è cambiato e è diventato imprevedibile. Un giorno fa caldo, il giorno dopo viene giù il putiferio e si abbassano le temperature. Purtroppo questi sbalzi di temperature in questi momenti di cambio di stagione fanno male, si è visto. Vabbè, niente, non voglio astillarvi, volevo solo farvi vedere quello che è successo. Ecco, stamattina non ho fatto video su tutto le riparazioni che sono state fatte perché, credetemi, sarei stato veramente noioso. Quindi vi volevo però raccontare e far vedere quello che è successo. E spero di non trovarmi ancora a raccontarvi queste cose, e anzi spero di riuscire a raccontarvi cose di progressi, nuove idee, nuove costruzioni, nuovi progetti, e non tornare su queste cose. Purtroppo quando succedono queste cose si sta male dentro perché tutto il lavoro che ho fatto lo vedi distrutto, e sono quei momenti dove praticamente ti rendi conto che fai 5 passi in avanti e poi ne fai 10 indietro, torni indietro proprio, e quindi ci stai male. Però vabbè, niente ragazzi, finiamola qui. Vi porto a vedere le colonne, i cappelli nuovi delle colonne, e andiamo a montare il lucchetto nuovo. È un percorso a ostacoli. Allora, questi sono i nuovi cappelli, sono in granito, sono tutti lavorati, hanno lo scolo dell'acqua sotto, sono belli pesanti, e adesso la prima volta che facciamo cemento li fissiamo.